Nome Andrea Stramaccioni Antonio Conte Soprannome Strama Bene, bene Il migliore allenatore del mondo Età Beh, basta che siamo manciorenni 30 sul campo, fuori anche di meno Sono ancora in forma straordinaria La passione più grande dopo il calcio Beh, Azurk Prima del calcio Il capello Sotto tutti i punti di vista Il capello Allenatore a cui ti ispiri? Lo special one José Moreno Bernabelle Antonio Conte Il giocatore più forte che hai allenato? Beh, indubbiamente il sorcare dei sorcari Antonio Cassano The Legend Quello non se ne va a scappa una Impressionante Antonio Conte Il giocatore più scarso che hai allenato? Beh, indubbiamente John Kerry Che non ha passato i test della sorca Nel test del tempo di erezione Male male John Male male Pippo Pippo Garobbio Un certo Pippo Pappa è cincia con la procura Pappa è cincia con la procura Lui adesso sta a casa a farsi le pimpe Pippo Io sto in test del campionato E io sto in test del campionato E io sto in test del campionato Sto La faccia più brutta che riesci a fare La faccia più brutta? Aspetta eh Pereira Pereira Via qua che c'è bisogno Senza maschera eh Muovedi eh Muovedi Brutta Brutto sarai tu brutto Con sto capello io sto bellissimo sto Antonio Conte Il tuo primo bacio Austetrica Appena sono uscito Stagione 93-94 A Sottetino di Divio dopo l'insultanza Ciao Angelo Bel momento Con la lingua Austetrica Appena sono uscito A Moreno Torricelli Stagione 95-96 Dopo la Coppa dei Campioni Del momento dell'insultanza Il sogno nel cassetto Piana torca e sfondo a letto Bene bene Piaciuta la lingua Debellare la calvizia del mondo Con shampoo Conte Quattro aggettivi per descriverti Beh diciamo Quattro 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 Sorca è un aggettivo? Sorca Il migliore allenatore del mondo Ne dico cinque dai posso dirne cinque Posso dirne cinque Modesto Filosofia di vita Io so stramaccioni E me ne sbatto di coglioni La vita usa shampoo Conte Se no fai come cambiasso Ed attacchi anche Un saluto al tuo avversario Ciao Antone Mi raccomando che domenica Non ti aspettirà Bene bene Ciao Andrea Oh Abbassa la cresta eh Abbassa la cresta Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti